Dai, cantai, troverai a cantare, dovete fregare, vai dai, accendi, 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 accendi la ricorda, dai, accendi, dai, accendi, dai, tanti auguri a te, di nuovo, dai. Anche lui era pieno, non è sapato, è che davano un incentivo a una regione, però non era sopporto, è deciso me ne vado, dai, aspetta, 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 Angela dai, iniziamo. Tanti auguri a te, tanti auguri a te, tanti auguri a te, tanti auguri, re mio, tanti auguri a te. Ancora. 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 Grazie.